Ci siamo! Tutto pronto? Partiti! Cavalli della quinta corsa, Tris, Quartè e Quintè di giornata. Dall'interno parte subito bene Captain Mickey, supportato all'esterno da Coda, riconoscibile con la giubba gialla. Poi dietro a questi troviamo la giubba bianca e verde di Morgul, quella rossa e bianca di Baika. Più al centro la pista il plotone è guidato appunto da Coda, alle cui spalle si muove Mord. Poi più all'esterno Toda Gioia, dietro a questi Filoboy, Black Love, al centro del cuneo anche Thousand Grants e racconterò di te. Con i primi 400 metri che sono scivolati via con la bella andatura imbastita da Coda. Dal centro la pista alle cui spalle c'è Mord, lungo la corda troviamo Captain Mickey, Baika, poi ancora Morgul, Thousand Grants. Al centro la pista deve ancora trovare da correre Black Love, anticipato da Toda Gioia, ci prova anche Filoboy quando siamo a 400 al traguardo. Coda è in vantaggio nei confronti di Mord che gli fa lo spunto addosso, Mord che va all'attacco di Coda. Questi due che si staccano in lotta a 200 dal traguardo, passato in vantaggio Mord. Coda si è trattenuta a qualcosina, i due che sono in lotta ma Mord nel tratto conclusivo sguscia via. E viene a vincere la TQQ di giornata nei confronti di Coda, poi Toda Gioia, Filoboy e Black Love. Il più esperto, Mord, 10 anni, quattordicesima affermazione in carriera. Alessio Satta in sella, il training e i colori sono quelli di Massimo Scoccione, mai abbandonare uno come Mord quando ci sono questi terreni. Battuto Coda che ha corso veramente molto molto bene per il secondo posto. Al terzo dovrebbe essere Toda Gioia, numero 8. O Filoboy, vediamo un po' comunque sia meritato primo piano proprio per Mord, che era solo rientrato e ha colpito subito nella successiva uscita. Terzo posto Sito da Gioia, quarto invece numero 9 Filoboy e per il quinto numero 6 Black Love. Dunque, l'ordine d'arrivo numerico ufficioso della TQQ è 411896. Rivediamo il tratto conclusivo. Dal centro a pista sono venuti i migliori, quelli con le migliori folate. Eccolo qua. Mord su Coda e poi Toda Gioia, Filoboy e Black Love e tutti gli altri abbastanza lontani. È tutto per la quinta. Grazie a tutti.